On the beach, sotto il sole la pelle bruci, sono valorato di più Ma la che brucia? Vuoi la cremina? Quando fa le rex sopra il mare Sai cosa ti dico? Senza fare l'app non si può star Bella notizia Dici, ma canta Adesso le spiego signorina cucinotte, vede, per l'oroscopo indo-cinese-cinese bisogna entrare dentro un attimo nel clima Grazie